Non vai rompere Ma che sta a fare? Che mongoloide che sei Ma tu mi spieghi un male di Irlanda però Ma cazzo sta al contrario Fumata la sigaretta Eh? Non devo fare una sigaretta Vai chiudi la bocca Non vuoi spiegare le sigarette Vai un po' di Youtube Marti vai Eccolo Che se pare Si è dimenticata la sigaretta Metti da pure il cappello d'aroma Non sto al compiuto Aspetta aspetta No non la puoi respirare Fa da filtro fa Dai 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 Non lo fai sul serio Tu respira Scusi signore Scusi signore Scusi signore Scusi signore Non avevo calcolato la cosa Non fai un manichino sei bruttissimo Accendi la mano Che vuoi dire i palli Se vedete meglio Ma chiusa Scusi mi puoi fare un tiro Scusi mi fai fare un tiro Grazie Nooo Ho fatto un tiro No Dopo questa no Scusi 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 Vai vai Fai me lottesse nella nana Scusi o no Scusi Scusi Ma cazzo sei No, non lo spunti a questa cosa che spizzica Mi dica, da quando è che vive l'ombra? Non è stato vicino, non è stato vicino a strada di casa Come mai ha deciso di venire a fare questa intervista oscurato? Non è stato vicino, non è stato vicino, non è stato vicino Non è stato vicino, non è stato vicino Gioca il jolly Chiamavo la nonna, ma la nonna è morta, non lo sapevi? Poi la nonna si appuntava di sopra perché non fa il pallino Non è stato bravo a fare il tuo occhio, non può capire il pezzo Non è stato vicino Non è stato vicino Non è stato vicino Non è stato vicino E' l'uomo cadente, e' l'uomo cadente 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 E' abbastanza E' l'uomo cadente E' l'uomo cadente E' l'uomo cadente E' l'uomo cadente E' che non mi viene in mente niente Com'è la sessualità di questa bambina? E' l'uomo cadente La sessualità La tua sessualità Veramente con questa bambina? Non lo sa Non lo vedo Non lo sa Non lo sa da chi è? Sto da tanto a te? Non lo sa Non lo sa No lo sa No lo sa